Per la società di ginnastica di 5 centri, la gazzone di Iroh Puglia. Per la società di ginnastica di 5 centri, la gazzone di Iroh Puglia. Per la società di ginnastica di 5 centri, la gazzone di Iroh Puglia. Per la società di ginnastica di 5 centri, la gazzone di Iroh Puglia. Per la società di ginnastica di 5 centri.